Alle 7.26 di martedì 11 luglio, buongiorno Sicilia da Michele Cucuzza ed Angelo Gagliano. Oggi parleremo dei nostri figli insonni e tiratardi, per questo che non ci guardano, perché no vabbè sono a scuola. Poi il Gattopardo, avremo uno dei protagonisti assoluti della serie che si sta per girare, si sta per finire di girare dalle nostre parti, a Catania in particolare. E poi il lavoro che non c'è, il dramma degli insegnanti precari. Ma prima di tutto la cronaca: pizzo anche sui servizi funerari a Palermo, azzerato il clan di Resuttana, 18 gli arresti, in manette pure gli insospettabili, un commercialista, un notaio, imprenditori. Il questore di Palermo Laricchia non a caso ha parlato di borghesia mafiosa al servizio di Cosa Nostra. Investimenti e piani industriali, meno precarietà, lo stop ad appalti selvaggi e al dumping contrattuale. Queste le motivazioni alla base di uno sciopero nazionale di 4 ore dei lavoratori metalmeccanici indetto da FIOM CGIL, FIMCIS e Wilm Will, che sul territorio messinese però è stato allargato a tutta la giornata. A Milazzo, territorio in cui insistono la raffineria mediterranea, le acciaierie Duferdo, la centrale A2A e tante altre piccole industrie, i sindacati hanno portato in piazza alcune centinaia di lavoratori per un corteo che nella città del Capo non si vedeva dal 2009. A livello nazionale i sindacati chiedono una piattaforma rivendicativa che punta alla soluzione per le crisi aperte e una transizione energetica sostenibile sul piano ambientale e sociale. Qui l'obiettivo è l'apertura di un tavolo in prefettura per governare da vicino questi processi. In bilico ci sono migliaia di posti di lavoro tra diretto ed indotto, oltre 10.000 operai metalmeccanici interessati. L'industria nel nostro territorio è stata defraudata di pezzi di storia, come dalla cantieristica navale alla centrale Enel, che oggi si chiama A2A, all'acciaieria. Quindi abbiamo diverse criticità che ci portano a manifestare e a far sentire la nostra voce ancora più forte. Perché la crisi in questo territorio è gravissima, e poi perché non esiste un piano industriale né per l'acciaieria né per la 2A e in parte anche per la RAM rispetto a come si attrezza per affrontare la transizione energetica. Qui occorre un piano di investimenti certo, con le ricadute occupazionali certe, per dare una prospettiva a un territorio che ha pagato un prezzo molto alto per questi impianti. Politiche nuove per una transizione sostenibile, non solo sul punto di vista ambientale, ma anche sul punto di vista sociale, industriale e culturale. Quindi abbiamo la necessità che il governo metta in atto una politica per la transizione industriale. Ma non solo il governo, anche l'Europa. Il corteo, partito dalla raffineria di Milazzo, ha percorso tutto il lungomare sino al porto e poi nel piazzale davanti al comune, perché secondo i sindacati anche le istituzioni hanno un ruolo determinante nel pretendere investimenti e una transizione energetica ed ambientale sostenibile anche dal punto di vista occupazionale. Vabbè, questo era il servizio che sarebbe dovuto andare subito dopo lo sciopero nazionale dei metalmeccanici di ieri, con il corteo delle tute blu a Milazzo. Avete sentito le loro importanti esigenze e difficoltà. Adesso torniamo al blitz contro Cosa Nostra a Palermo, che ha smascherato esponenti importanti della borghesia mafiosa. Hanno una città nelle mani, dicevano gli uomini d'onore intercettati, riferendosi ai vertici della cosca. Il clan è quello di Resuttana, uno dei più ricchi di Palermo. Dopo anni al 41 bis ne ha ripreso saldamente il controllo Salvo Genova, storico alleato dello Piccolo e dei Madonia, uomo di peso insomma. Di lui un favoreggiatore dei Graviano diceva: Genova è il tutto. Il boss è tornato, impartisce ordini, risolve controversie, dà istruzioni, in una parola comanda. Resurrezione si chiama infatti il blitz della polizia, che ha portato a 18 arresti per boss, gregari, estorsori, ma anche professionisti e piccoli e medi imprenditori, quella zona grigia che con la mafia fa affari e va a braccetto. L'indagine, coordinata dal procuratore Maurizio De Lucia e dall'aggiunto Marzio Sabella, mette assieme tutti i tasselli di quelle complicità. Mente imprenditoriale dell'organizzazione, il commercialista Giuseppe Mesia, arrestato per associazione mafiosa, era andato fino a Milano per salutare il boss all'uscita dal carcere di Opera. Se noi non parliamo, io non faccio, gli aveva detto. Il notaio Sergio Tripodi è finito ai domiciliari perché avrebbe mandato un gruppo di mafiosi a liberare alcuni appartamenti appena acquistati. L'inquilino protestava: non dovevate venire voi, io penso che doveva venire la legge, ma la legge resuttana è quella mafiosa. All'imprenditore
l'imprenditore Giovanni Quartararo, patron dell'omonima catena di negozi di calzature, contestano invece di aver organizzato incontri riservati per conto dei boss, vicini anche ad un altro imprenditore, Benedetto Alerio, della società che gestisce le pollerie Savoca, di cui il GIP ha disposto il sequestro. Fra gli arrestati c'è poi l'imprenditore edile Agostino Affatigato. Una borghesia mafiosa, ha sottolineato il questore Laricchia, che non ha esitato a mettere a disposizione le proprie competenze a vantaggio di Cosa Nostra. Il territorio poi si controlla con l'estorsione a tappeto. Gli imprenditori si mettono a posto con il classico rito della bacinella, in cui si versa il pizzo. Il racket non risparmia nessuna attività, neanche i funerali. Le indagini hanno accertato il controllo e la gestione delle agenzie funebri presso l'ospedale Villa Sofia di Palermo. La gestione del pizzo avrebbe creato anche delle fibrillazioni tra i due mandamenti confinanti, Resuttana e San Lorenzo, definite nel corso di una riunione chiarificatrice tra i rappresentanti delle due famiglie. Operazione di polizia importante che naturalmente immagino, Angelo, ha largo spazio sui quotidiani siciliani. Infatti proprio così, e cominciamo da Repubblica Palermo questa mattina. In primo piano il titolo è Boss, borghesia mafiosa, blitz con 18 arresti, in cella Salvatore Genova, un notaio, un commercialista e 3 imprenditori. E poi sull'inchiesta il business dei servizi funebri e dei negozi di scarpe. Questo è quello che si legge in prima pagina, poi ci torniamo sulla prima, ma intanto vedete l'approfondimento subito dalle pagine interne. Il ritorno dei boss scarcerati, Genova, erede dei Madonia, scatta il blitz, 18 arresti, dopo diversi anni al 41 bis, comanda ancora la squadra mobile e la Sisco hanno registrato incontri fra uomini di varie famiglie. Questo succedeva a Palermo. Possiamo leggere qualcosina in più. Salvatore Genova, il padrino di Resuttana, l'erede di Madonia, era stato scarcerato a marzo del 2019 dopo un periodo di 41 bis, non ha perso tempo, ha ripreso subito il ruolo di comando in Cosa Nostra appena tornato proprio a Palermo. E poi ci sono degli stralci, alcune intercettazioni, lui e tutto, dicevano del neocapo della Cosca che aveva ripreso il controllo del territorio, ha un'intera città, progettava altri affari. E ancora, tu fai lo scaltro perché non chiami tutti i mafiosi che hai, urlò al telefono la compagna di un esattore del pizzo che è stato ieri fermato. Questo è, diciamo, lo spaccato di questa inchiesta che poi evidentemente continua con le figure della borghesia, come viene detto in prima pagina, il notaio, il commercialista, 3 imprenditori rampanti, la rete borghese del clan, i mafiosi di Resuttana, mandati a liberare 4 alloggi, lo sentivamo anche nel servizio, un inquilino aveva protestato, doveva venire la legge e non voi, queste le parole dell'inquilino. Torniamo sulla prima pagina di Repubblica per altre 2 notizie che volevo segnalare. Intanto lo scandalo cocaina, c'è racconto, io tossico, accuso i politici, chi sniffa alimenta le cosche, poi Miccichè dia l'esempio e si dimetta a parlare il presidente Giusto Catania. Poi c'è un caso che riguarda ancora le stragi, perché a Palermo sta per ripetersi quanto è accaduto per Falcone. 2 cortei anche per Borsellino, si allarga la frattura dell'antimafia. Questo il 19 luglio, quando ci sarà l'anniversario di Via D'Amelio. È proprio così, infatti. Allora, questo sulle pagine anche interne di Repubblica. Adesso vediamo il Giornale di Sicilia per restare proprio all'inchiesta anche di cui ci siamo occupati. La mafia degli insospettabili, titola il Giornale di Sicilia, il notaio, il commercialista, l'imprenditore, i titolari di note a catene di calzature e anche di pollerie, tutti alla corte del boss di Resuttana che imponeva il pizzo anche sui funerali. La retata a Palermo con 16 in carcere, 2 domiciliari, l'ascesa al potere di Salvo Genova fra professionisti conniventi e accordi fra i clan. E poi ci sono anche delle rivelazioni al telefono di una donna infuriata, abbiamo appena sentito, ed il questore parla di infiltrazioni pericolose nell'economia. Poi c'è l'analisi anche dello storico ravveduto, dice emergono giovani con metodi da era digitale, quindi la trasformazione di Cosa Nostra. Notizie diverse che riguardano però
la politica, Schifani, c'è il via libera da Roma, assunzioni sbloccate per quanto riguarda i regionali, lo approfondiremo il tema fra non molto, infatti. E ancora si parla sempre di migranti, il mare calmo favorisce gli arrivi, 1000 in pochissime ore. A Termini Imerese c'è lo stop alle trattative, alle attività commerciali non in regola con i tributi, quindi vengono bloccate tutte le attività che non sono in regola. E poi fotonotizia per il 399esimo festino di Santa Rosalia, pronti show e piano traffico, il programma e gli attori impegnati nel corteo. Il Comune dispone anche dei divieti di sosta e la sospensione della ZTL diurna e di quella notturna tra le 8 di venerdì e le 6 di domenica. Importante evidentemente raccontare anche queste notizie di servizio. Appena intanto una notizia di carattere estero con Prigozhin che è andato al Cremlino, è tornato improvvisamente, ha giurato fedeltà a Putin. E poi ne abbiamo parlato a lungo anche ieri nel corso dei nostri telegiornali, da Pachina Gela all'Agrigentino sono stati ricordati gli 80 anni dello sbarco degli alleati in Sicilia. E c'è il calcio anche, il ritiro in Trentino del Palermo, Brunori, voglio la promozione con i rosaneri, un po' tutti in casa Palermo, insomma mirano, puntano al ritorno nella massima serie, viste anche gli investimenti. Fra poco leggeremo anche alla Gazzetta del Sud, ma intanto la prima pagina della Sicilia di Catania, perché c'è un interessante rilevazione a proposito del welfare, perché sui fragili la Sicilia è fuori legge, il testo del decreto affossato, la regione l'iter è ripartito. Parliamo di welfare negato, lo scrive la Sicilia, che torna poi sulla retata di Palermo, appena fuori dal carcere torna a comandare il clan, ora caccia ai colletti bianchi. E poi la sparatoria di Librino, avvenuta qualche anno fa, il Far West a Librino, 5 condanne, 6 assoluzioni, 20 anni al boss dei Cursoti. Queste le decisioni. Ovviamente anche oggi sui giornali c'è tanta roba a proposito della riforma della giustizia, lo fa anche la Sicilia, c'è lo scontro, si attende soltanto la firma di Mattarella per inviare il testo in aula e l'Associazione Nazionale Magistrati, l'esecutivo delegittima i giudici con molto questa secca l'associazione. Esattamente. Poi vedete qui eloquente, dice con la contagocce, è un'immagine, una fotografia della piana di Catania, prima emergenza caldo, domani Sicilia è regione a rischio perché arriva il grande caldo. Nella piana di Catania terreni a secco e reti colabrodo, c'è l'SOS degli agricoltori, così abbiamo un mese di autonomia, e i sindaci dell'Interland etneo dicono limitare l'uso dell'acqua perché la situazione si fa davvero complicata. C'è un sondaggio del Sole 24 Ore con Noto che dice che Schifani ha un gradimento al più 9% e tra i governatori più amati. Questa è la rilevazione che viene per l'appunto riportata. Attenzione, perché poi ci sono un paio di notizie che riguardano la città di Catania. 2 asili nido con i fondi del PNRR, e quindi diciamo che ben venga, e c'è stata paura per un incendio in un villaggio a mare. Fortunatamente insomma non ci sono state conseguenze negative. Scomparso da venerdì c'è un 55enne americano che viene cercato nelle campagne di Bronte. Questo per la prima pagina del quotidiano La Sicilia. Adesso andiamo a leggere la Gazzetta del Sud, perché come dicevamo alla regione si sbloccano le assunzioni. Il presidente assicura battaglia su autonomia differenziata e costi di insularità. Torna l'insularità a proposito anche del caro biglietti. C'è un'intervista con il governatore siciliano Schifani. Oggi ci sarà l'accordo con l'esecutivo nazionale, questa la vicenda. E poi le Quarantine Tourist, le isole minori, perché le navi restano sotto sequestro, restano infatti sotto sequestro le 6 navi del gruppo Quarantine Tourist per le isole minori sottoposte a fermo con facoltà d'uso concessa poi dal GIP. Questa è la situazione per questa vicenda. E poi c'è la città di Messina, come sempre in prima pagina sulla Gazzetta
Busetta c'è l'incubo tangenziale, 6 km a rilento su una sola corsia. Immaginiamo quello che succede ogni giorno praticamente per gli automobilisti costretti praticamente a viaggiare e vivere questo stress. Poi c'è un approfondimento su quello che è il vertice in Lituania, ne parleremo fra non molto, Kiev nella NATO, pro e contro, cade il veto turco sulla Svezia, questa è una notizia certamente da evidenziare. Allora tornerei invece su quello che è lo sblocco delle assunzioni alla Regione, perché mi pare una notizia importante questa mattina. Roma allenta i vincoli del vecchio patto, Schifani potremo fare i concorsi per assumere centinaia di funzionari, poi avrò i poteri speciali per realizzare 2 termovalorizzatori. Quindi conferma che farà i termovalorizzatori. Diciamo che ci sono 2 notizie stamattina significative. L'intervista è con il Presidente della Regione, possiamo vedere qualcosina in più. Il clima all'interno della maggioranza è tornato sereno, lo conferma il voto sui fondi a Taormina. Queste sono le sue parole, le parole del governatore che in qualche modo insomma, si appresta a dare un cambio di passo alla sua giunta. Direi di andare, visto che ci siamo, approfondiamo questa notizia del supplizio quotidiano sulla tangenziale di Messina e i lavori in galleria sono fermi, la fila raggiunge 6 km, quasi il doppio degli anni scorsi, nella Telegrafo il cantiere è sospeso ma resta la corsia unica, situazione davvero complicata per quanto riguarda la viabilità. E restiamo ancora a parlare della vicenda delle navi della Caronten Tourist, restano sotto sequestro, il riesame ha rigettato il ricorso dei legali. La decisione riguarda non le prime 3, quelle che erano state già sequestrate, ma solo le 6 navi sequestrate nella seconda tranche dell'inchiesta. La vicenda poi sono 4 gli indagati, lo ricordiamo, per questa inchiesta che riguarda non solo l'attraversamento ma le isole minori sono quelle che soffrono di più di questa assenza di collegamenti. Prima di chiudere un'ultima notizia proprio sulla città di Messina, perché abbiamo visto prima il dato che riguardava Schifani, che è al 9° posto, che è più 9% e più quindi 9. è gradito dai siciliani. Governance poll, Basile, che è il sindaco di Messina, è al 74° posto, ma rispetto al dato elettorale del 2022 il suo consenso cresce del 4%. Insomma, evidentemente a Messina stanno gradendo quello che è il suo operato per la città. Mostrano di apprezzare? Sì, mostrano di apprezzare i sindaci meno ideologici e più attivi, quindi meno teoria, meno pensieri, ma più sul campo, fattività per le cose che servono alle città. Le sfide sono legate all'attuazione adesso dei progetti che riguardano la città. Mi fermo qui. Ci fermiamo qui provvisoriamente, breve pausa, fra poco la rassegna stampa nazionale. State con noi, buongiorno Sicilia. Sono le 7:46, buongiorno Sicilia. Allora, rassegna stampa nazionale con il nostro Angelo Gagliano. Allora Michele, adesso andiamo a vedere cosa dicono e cosa scrivono i quotidiani nazionali. Stamattina partiamo dal Corriere della Sera, perché ancora una volta c'è questo scontro tra giudice e governo, c'è un nuovo scambio di accuse e poi ci sono polemiche, c'è una nuova polemica sulle frasi del ministro dello sport. Cerchiamo di capire qualche cosina in più a proposito di questo ultimo aspetto. Bufera sul ministro Abodi, il coming out di Jankto che dice non amo le ostentazioni, ha detto, scatenando critiche, un giocatore che ha messo insomma la sua omosessualità, e il ministro in qualche modo ha dato apertura, però l'ostentazione, ha sottolineato, non è diciamo la sua preferita. Poi la riforma, avanti senza intoppi, tornando al tema della giustizia, non ci dovrebbero essere strappi, ma approfondiremo il tema. Le indagini sulla Russa, sul figlio di La Russa, dalla discoteca a casa, c'è un giallo di 3 ore, un buco che gli investigatori stanno cercando di ricostruire. Poi la notizia di oggi sicuramente è cosa avviene nella NATO, perché c'è una svolta, si va verso la svolta, perché Erdogan apre l'ingresso della Svezia. Quindi la Turchia per la prima volta dice va bene,
ed è un passo importante. Cioè, è enorme, è un grandissimo rilievo. E si tratta anche per l'Ucraina. Beh, certo, ma quella l'Ucraina non poteva entrare adesso, perché sennò dovremmo entrare in guerra tutti noi, essendo in guerra. Questa è la clausola che prevede. In qualche modo Biden ha detto non è il momento di non fare... c'è dubbio che non è il momento, è ovvio. E poi sul campo, Michele, c'è l'avanzata a Bakhmut, russi circondati, il capo della Wagner va da Putin dopo il tentato golpe. Quindi si torna sulle pagine del Corriere. C'è una giorno nuova sulla Ce n'è una Russia. giorno nuova, visto che ci siamo proprio sul Corriere, direi di andare nelle pagine interne che ci raccontano questa vicenda, quanto avvenuto evidentemente alla Cremlino tra il presidente russo e il generale. La conferma che da Mosca non arrivano notizie ben controllate, non è proprio il tutto. Paese dove si controllano meglio le notizie. Sì, vediamo un po' di poter leggere la notizia. Ecco qui intanto la guerra, perché gli ucraini circondano i russi che sono intrappolati adesso. A Bakhmut. Esattamente, la città simbolo della resistenza potrebbe di nuovo passare di mano, ma la spallata ancora non c'è stata. E poi, vedete, il mistero di Prigozhin 5 giorni dopo il golpe fu ricevuto da Putin, quindi notizia avvenuta, cioè fatto avvenuto un po' di tempo fa, la conferma del Cremlino, ma i media di Stato lo massacrano. Evidente, perché sono media di Stato. Come Questa è diciamo la notizia che viene riportata stamattina sul Corriere della... Il fatto che lo abbia ricevuto conferma che è in difficoltà, perché uno che ti arriva a 200 km da casa con i carri armati e tu poi dopo lo ricevi e dici buongiorno, benvenuto, come va? Beh, significa che sei... Ha un peso evidentemente. Sei in difficoltà. Prigozhin ha un peso nell'economia. C'è un altro uomo in Russia, non c'è soltanto Putin. E poi sono 15 le donne che accusano Depardieu, c'è diciamo le molestie sul set, 9 accuse di violenza per Gérard Depardieu, già indagato dopo la denuncia dell'Arnaud nel 2018. Accusato da altre 13 donne. Questo è il dato che viene fuori. Poi la notizia che stamattina il Corriere proprio accompagnata dalla fotonotizia, perché si torna a parlare del caso di Emanuela Orlandi, c'è una nuova pista. Torna la pista dello zio, un identikit che corrisponde a un test attendibile, i contatti con il SISN. Nel giallo di Emanuela Orlandi riprende forza la pista che porta allo zio e alle presunte molestie alla sorella della quindicenne scomparsa. Ma è una pista che è fortemente contestata dal fratello Pietro Orlandi, vedremo. Diciamo che stamattina un po' tanti quotidiani tornano su questa vicenda. Attenzione, perché l'apertura di Repubblica oggi è completamente diversa, perché parla e mette l'accento sul riscaldamento globale e parla della strage del clima, numeri impressionanti, adesso ne andremo a vedere. Uno studio Shock the Nature, la scorsa estate in Europa 61 morti per il caldo estremo, in Italia record con 18.000 vittime. Insomma è un dato piuttosto pesante. Poi parla anche il Nobel Schiller, è colpa, dice, dell'uomo, passare subito ad un'economia green, Giorgetti Schlein, scontro sulla transizione verde. E oggi il Parlamento europeo vota la legge per l'ambiente, le destre sono contrarie. Il tema del clima è piuttosto sentito, è un tema di cui parleremo ancora per molto tempo. La guerra in Ucraina, il summit della NATO si apre con il sì di Erdogan all'ingresso della Svezia, Putin anche qui e Prigozhin, la telenovela continua, si sono incontrati, ha promesso lealtà. Questo è quello che scrivono stamattina i quotidiani, che riportano evidentemente quello che viene poi diffuso dal Cremlino. La Stampa, bugie e omissioni, la Santanchè appesa a un filo, quindi si parla di una Santanchè a rischio praticamente nel suo ruolo di ministro. Riforma della giustizia all'esame del Colle, oggi c'è l'interrogatorio della ragazza che accusa il figlio di Russia. Un'altra storia, perché mettono tutti i fatti, la Stampa ha messo tutti i fatti, diciamo, di politica pseudotale insieme. Il PNRR slitta anche la quarta rata, questa non è una buona notizia. Gentiloni, nessuna erogazione senza risultati, a rischio gli ultimi 16 miliardi del 2023, e 16 miliardi sono una somma importante, una cifra che ci darebbe un po' di serenità. Poi c'è la mossa di Erdogan, come vedete qui c'è la stretta di mano, il tempo di trattare, e
i tentennamenti degli Stati Uniti. Insomma, alla NATO ci sono strategie che si confrontano. Adesso c'è il Messaggero, fisco più tutela per chi paga. Questa è una buona notizia per i contribuenti. Vediamo di che si tratta. Adesso spetterà allo Stato l'onere della prova dell'evasione. Questa è una buona notizia una per i svolta, contribuenti. direi. Accertamenti, obbligo di un confronto preventivo contro il caro prezzi, arriva una social card da 380 euro per i nuclei con un ISEE basso. Anche questo è importante. E comunque sarà una tantum, non sarà elargita ogni mese, però per adesso in questa prima finanziaria fino alla fine dell'anno si potranno spendere questi 380 euro per ISEE, di ossigeno, fino a 15.000 euro di ISEE ci sarà questa card. Poi la Svezia nella NATO, c'è il sì di Erdogan, Putin e Prigozhin, pace al Cremlino, e anche la vicenda, vediamo l'amico di Cairoli, la visita in ospedale, poi il crollo al Giglio. I PM aprono un'indagine per omicidio colposo, i medici gli avevano dato un antinfiammatorio, quindi c'è un altro caso di presunta malasanità. Cairoli è un manager di alto livello. Esattamente, quindi c'è adesso un'inchiesta. Questa fotonotizia ci dice come l'Arabia Saudita, comunque gli Emirati in questo momento siano attrattivi per i giocatori, che adesso, al di là dell'amore dichiarato per le squadre di calcio. Senti, ma tu che sai tutto, ho sentito cifre spaventose. 60 miliardi, chiedo scusa, quello che offrirebbe 60? Al serbo, quindi al giocatore vanno 60 miliardi e 40 alla Lazio. Mamma Quindi mia. insomma non so se rendo l'idea per come in questo momento la situazione. Sto sudando, vabbè. Sudiamo freddi. Allora, sentiamo qua, questa è bellina, perché come sempre il Fatto Quotidiano ha le sue aperture. Sant'Acché, tutti in cassa e lei pagata da Cococò. Quindi ci sono altre rivelazioni, non solo i gettoni da AD, ma 60.000 euro annui e poi la cassa di integrazione Covid. Insomma, sono rivelazioni come sempre del Fatto Quotidiano. Siamo sul Giornale, i magistrati provocano, il governo non ci casca, bavaglio dell'Associazione Nazionale Magistrati sulle note dell'esecutivo, sfiduciano i cittadini ma la maggioranza getta acqua sul fuoco, flop dell'inchiesta sui camici, Fontana è stato prosciolto per le vicende della Lombardia, inchiesta di un po' di tempo fa. Sì. Poi si torna a parlare da Facci a Venezia e caccia ai non allineati tra Italia e Francia, insomma. Cioè, secondo il Giornale, tutti quelli che non sono di sinistra vengono bastonati. NATO via libera alla Svezia e ora anche la tratta con l'Unione Europea, ha tolto il veto il presidente turco sul Libera adesso, Nordio, basta politica, succube dei giudici. Il guardasigilli in un'intervista dice: le critiche delle toghe, bisogna smettere di chinarsi, la riforma non si farà mai, la giustizia sarà più equa e più rapida. Questa è la sua previsione, e anche qui vedi 9 attacchi al centrodestra, ormai è caccia all'uomo. Questo scrive Libero stamattina sulle prime pagine. Ma leggiamo anche Avvenire, le ferite e le speranze, il mondo della Chiesa, dalla Terra Santa a Hong Kong, dai poveri ai malati, la nuova geografia dei cardinali che Papa Francesco nominerà fra non molto. E poi Prigozhin e al Cremlino, Kiev nella NATO dopo la pace, sottolinea ancora Avvenire, per essere attenti a quanto avviene. Le sue prigioni, questo è il titolo scelto dal manifesto a proposito della Meloni. A 4 giorni dalla velina di Palazzo Chigi contro i magistrati e a 3 dall'ennesimo caso La Russa, Meloni evita di esporsi sulla giustizia e dribbla i giornalisti. Sono in ritardo. L'Associazione Nazionale Magistrati manda segnali di tregua, nuove rivelazioni intanto di Report. In realtà la Meloni ha detto: di questo mi occuperò quando sarò tornata, perché adesso è appunto al vertice della NATO, diciamo che posso stare lì. Esattamente. E poi Biden, ritorniamo a parlare di quanto accade nella NATO, dice Kiev nella NATO, ma è prematuro in questo momento parlare di un ingresso nella NATO. L'Unità,
prima pagina, sembra che litighino sulla giustizia, ma in realtà litigano sul tesoro del PNRR. Un'altra lettura. Un'altra chiave di lettura. Meloni, armiamoci, questo è quello che dice stamattina l'Unità. Sono frecciate polemiche, ce ne sono parecchie. Ce ne sono tantissime stamattina. Adesso il Tempo di Roma, giustizia da rifare, Fontana è stato prosciolto, il governatore lombardo era stato indagato per le mascherine Covid, l'abbiamo già letto prima, la sinistra usò il fascicolo come clava politica in campagna elettorale, solito garantismo a pendolo per il governo, dovere morale realizzare la riforma, Nordio sulla giustizia. E allora vediamo cosa scrive stamattina Osho. Questa è la Venezia, chi è questa? La Venezia, sì. Le associazioni al comune di Nizza, no al concerto del direttore Venezia. Accusato di essere troppo a destra. E lei dice, ma non ci poteva avere la bacchetta da Harry Potter, così li facevo sparì a tutti questi? Allora, diciamo che ci fermiamo qui per il momento, perché ci sono... Con un sorriso, anche se le polemiche sono molto accese. Va bene, allora facciamo una pausa pubblicitaria e fra poco invece parleremo dei nostri figli, dei nostri ragazzi che sempre di più fanno tardi a letto, vivono, si alzano tardissimo, però poi devono andare a scuola, per cui passano la giornata spesso un po' così, un po' addormentatini. Vabbè, ci vediamo fra pochissimo, state con noi, buongiorno Sicilia. Adolescenti e insonnia, ne parliamo con i nostri ospiti, Matteo Schisano che è pneumologo del Policlinico San Marco e il dottor Marco Cappadonna che torna stavolta nei nostri studi, psicologo. Bentornati e benvenuti. Grazie. Allora, fra le eredità lasciate dal Covid, fra le brutte eredità lasciate dal Covid, tra i nostri ragazzi c'è la cattiva abitudine di andare a dormire tardissimo, perché questi ovviamente stavano lì e stavano sui computer, sui telefonini, sui tablet e così via. Anche se il giorno dopo c'è scuola, e questo è un dato che emerge dall'edizione 2023 delle indagini sugli stili di vita degli adolescenti, eccetera, eccetera, su un campione. Quindi la sostanza è questa, che poi alla fine questa abitudine dovuta al Covid, quindi questi poveracci che c'entrano, era la situazione in cui non si poteva fare nulla, si stava a casa e si stava su come tutti, l'abbiamo fatto tutti. Allora il risultato è che poi è diventata un'abitudine, per cui questi fanno fatica ad addormentarsi, 71,9%, è così dottore, questo è il dato? Sì, il dato è molto alto. È molto altissimo, quasi tutti. Cioè non riescono più a prendere il sonno, hanno problematiche proprio dirette del sonno in alcuni soggetti, soprattutto i ragazzini, gli adolescenti un po' più obesi possono avere queste problematiche e quindi questo si ripercuote su quello che è la loro qualità del sonno e su tutto quello che è i disturbi. Ma le motivazioni, dottore, sono anche interessanti perché il 60%, qui siamo sulle classifiche, sono sempre un po', le statistiche insomma devono dire in modo un po' generico. Le preoccupazioni sono, cioè non posso dormire perché penso alla scuola, quindi il domani 60%. Hanno pensieri negativi in generale, questo è messo tra virgolette, chissà che sono i pensieri negativi, e poi c'è un 57,8% che significa più della metà che ha un nervosismo immotivato. Ma che cosa è successo? Immotivato, bisogna vedere se davvero è immotivato o inconsapevole, inconscio più che altro. Però quello che si viene a determinare è un meccanismo ricorsivo, no? Molto pericoloso, dove il giovane, che dobbiamo ascoltare comunque perché se lamenta dei problemi evidentemente qualcosa di fondo ci sarà. Comunque il giovane, a causa di questo stress, di questa preoccupazione, utilizza il telefono. Utilizzando il telefono però si va ad alterare tutto quel ciclo circadiano che... Circadiano, non parliamo difficile, che è quel processo neurofisiologico che scandisce i ritmi di sonno e di veglia, che siccome è dipendente dalla luce, una luce identica a quella prodotta dai nostri dispositivi,
illude il cervello che ci troviamo a mezzogiorno, no? Nelle fasi più concitate della giornata, e quindi continua a produrre tutti quegli ormoni che ci servono per rimanere svegli. Quindi complice la luce blu di tutto questo, dottore? Senza dubbio, la luce blu come... Questo vale per tutti, mica solo per i ragazzini. Esattamente, infatti utilizzare il cellulare la notte è la cosa delle ultime ore perché molti di noi prima di dormire diciamo mi rilasso con una ripassata, con no? una serie, e qua invece faccio peggio, perché sveglio. Modifico tutte quelle che sono le alterazioni ormonali, la produzione ormonale nella fase dell'addormentamento, che sono fondamentali per permetterci di andare nei sonni più profondi, e quindi avendo queste alterazioni naturalmente la qualità del sonno di questi ragazzi non potrà mai essere elevata, e tutto ciò si andrà a ripercuotere su quello che è il giorno dopo. Il giorno dopo. Esattamente, avendo una qualità scarsa di sonno correlata a non solo a una questione di cellulare, ormonale, ma anche di alterazioni patologiche che in alcuni di questi soggetti possono essere presenti, come alterazioni nel 6-8% degli adolescenti possono avere apnee ostruttive del sonno, che è un altro tipo di capitolo diverso, ma che cos'è questo? Le apnee ostruttive del sonno sono delle alterazioni dove per cause meccaniche o recettoriali abbiamo un'interruzione del flusso, tipico quando si vedono quei bambini che hanno un sonno disturbato e fanno delle pause durante il sonno, le cosiddette apnee, che si ripercuote su tutta la giornata lavorativa o diciamo di studio del ragazzo. Ma quanto incide i videogiochi? Cioè, d'accordo sì il cellulare, ma durante il Covid ci sono stati anche i videogiochi che sono diventati dominanti, no? Per passare il tempo. Lo stimolo del videogioco è superiore a quello della semplice lettura del... Cioè che uno si eccita di più, no? Il cervello viene stimolato di più. È così. Assolutamente sì, il videogioco richiede una partecipazione molto più alta rispetto alla visione passiva dei social network, no? Quindi richiede al cervello una performance notevole. Tuttavia c'è sempre da ricordare che così come il telefono produce una luce blu, anche il televisore produce lo stesso effetto. Quindi no? siamo sempre là. È cambiata la notte, possiamo dire così, non so, è giusto questo concetto? Cioè, la notte si ripercuote sul giorno, giusto? La notte si ripercuote sul giorno, è in negativo. In negativo, esattamente in negativo, perché spesso questa irritabilità dei ragazzi è dato da questo tipo di problematica, la performance lavorativa di studio, quindi sono ragazzi che hanno problemi nel memorizzare le cose, spesso sono irritabili, nei ragazzini più irritabili, piccoli, perché uno quando dorme poco è più nervoso, no? Giustamente. Spesso nei bambini proprio l'utilizzo della luce blu, come le apnee, non solo possono dare problemi di sonnolenza, ma spesso sono dei bimbi iperattivi, a differenza diciamo che nell'avanzare nei problemi adolescenziali sono dei bimbi più sonnolenti, dei ragazzini più sonnolenti, e quindi diciamo la loro performance, soprattutto la cosa importante, si ripercuote, ma anche loro di salute, non solo a livello diciamo di performance in quel momento, perché si è visto, studi recenti dimostrano che avere problemi, un sonno disturbato si ripercuote alla lunga con una probabilità più elevata di avere problemi a livello cardiologico, ipertensione polmonare, ipertensione cardiologica, quindi sono delle problematiche che devono essere attenzionate. Va aggiunto a questo, abbiamo parlato dei videogiochi, ma parliamo anche dei social, perché è inevitabile parlarne. Allora, secondo questa ricerca che noi stiamo esaminando con queste percentuali che vi dicevo prima, la maggior parte di questi ragazzi dice di utilizzare Instagram, TikTok, eccetera. Quindi anche questo è un altro fenomeno che complica le cose, perché lì addirittura c'è l'attesa della risposta, il commento, quindi è come trovarsi all'interno di un bar affollatissimo nel cuore della notte, no? Così come i videogiochi stimolavano il cervello da un punto di vista, allora i social lo stimolano da un altro punto di vista, no? Quello della socializzazione, della condivisione, del mettersi in mostra, e quindi sono tutte delle caratteristiche che non sono adattissime per poter riposare, e qui emerge in modo chiaro questo meccanismo ricorsivo dove sono stressato e quindi uso il telefono per alleviare lo stress, ma l'uso del telefono non mi fa dormire e questo mi rende ancora più stressato. Sì.
Quindi è una situazione abbastanza allarmante. Quali sono i possibili rimedi? Noi genitori che siamo alle prese con questa situazione e tante volte non sappiamo bene manco come comportarci. Poi uno bussa alla porta certe volte non ha il coraggio, come si dice, di varcare la soglia. Che si può fare? Sì. Innanzitutto un'ottima salute del sonno, come diciamo prima, quindi lo staccare almeno un'ora prima di andare a letto quelli che sono i dispositivi come il cellulare o la televisione, e quando abbiamo problemi di apnea, come dicevo prima, esistono ormai diversi tipi di approcci. Esiste un approccio che può essere dato da alcune, quando abbiamo delle modificazioni craniofaciali, quindi alcuni soggetti possono avere dei sistemi di avanzamento mandibolare, o quando queste alterazioni sono così importanti che possono dare anche un'alterazione degli scambi gassosi addirittura, si può utilizzare quello che sono degli apparecchietti notturni come la CPAP o addirittura la ventiloterapia, che migliora la performance. Naturalmente prescritti da un medico, ovviamente, previa esecuzione di un esame. Dottore, poi vengo a lei, dottor Cappadona, ma lei parlava di una pausa, uno stop di un'ora prima, dovremmo... Sì, l'utilizzo dei telefoni, i cellulari, dovremmo prendergli. Ma tutto, non solo i ragazzi, anche gli adulti dovrebbero farlo. Anche gli adulti dovrebbero farlo. Questo è. Almeno un'ora, sì. Almeno un'ora. E che si fa in quell'ora uno che. Prima si contavano le pecore, ora. Che si fa? Si può leggere concide il sonno? Sì, anche si dovrebbe utilizzare non una luce, diciamo, una luce calda che favorisce, sono le luci blu che sono quelli che danno più fastidio. Quante ore bisogna dormire? Perché per un ragazzo, parliamo degli adolescenti, per essere, diciamo, in forma? Beh, si va dalle 6 alle 8 ore in media, poi dipende molto dall'individuo. C'è chi con 5-6 ore riesce ad essere molto attivo, riposato, chi invece a chi invece non bastano 8-9 ore di sonno. Neanche 12. Neanche 12. Vabbè. L'ultima considerazione che vuoi fare, però adesso noi li abbiamo un po' crocifissi questi nostri figli, questi ragazzi, ma non c'è anche un po' di responsabilità nella scuola che stressa effettivamente un pochino per come è organizzata, certi momenti in cui ci sono le interrogazioni, in certi momenti in cui ci possono essere anche provvedimenti disciplinari quando arrivano. Beh, no, a proposito di ragazzi, no, e di legittimare un po' quello che succede, voglio ricordare che comunque i disturbi del sonno non sono soltanto l'insonnia in senso stretto, ovvero mi addormento tardi, ma magari troviamo quei ragazzi che si addormentano quando è giusto addormentarsi, ma hanno frequenti risvegli. Come diceva anche il dottore Beo. O si svegliano troppo presto la mattina, quindi la responsabilità lì del ragazzo è minima, ma il problema comunque rimane. La scuola ha un'importante responsabilità, sia perché insomma rappresenta l'istituzione e poi perché la scuola rappresenta anche una fetta enorme della vita di un ragazzo, certo, sia dal punto di vista dei compiti, delle interrogazioni, del rapporto con i docenti, ma sia per gli scambi sociali tra pari, che talvolta possono essere problematiche, ma anche lì è responsabilità di noi adulti monitorare per capire che cosa affligge i nostri ragazzi per poterli aiutare. Importanti considerazioni, così come i suggerimenti del dottor Schisano anche per quanto riguarda i disturbi per i quali è necessario in certi casi l'intervento del medico specialista. Adesso andiamo a vedere quanto caldo ci sarà oggi. State con noi, buongiorno Sicilia, grazie a voi per essere stati con noi. Grazie. Buon lavoro. Grazie. Un saluto e bentrovati da Clara Ventura di Trebi Meteo, giornata di martedì che vedrà l'anticiclone nordafricano intensificarsi sul nostro territorio. Ampi spazi soleggiati da nord a sud, seppur con qualche disturbo in serata sui settori montuosi. Sulla Sicilia, sole protagonista per l'intera giornata con cielo sereno e terso in un contesto stabile e asciutto, ventilazione debole con mari quasi calmi. Temperature che saranno elevate e che andranno ben oltre i 33-34 gradi, punte di 37 nelle ore centrali della giornata. Situazione medesima anche per quanto riguarda la giornata di mercoledì, quando l'alta pressione continuerà a dominare lo scenario meteorologico. I cieli risulteranno essere ancora una volta sereni e tersi, ma sarà una giornata bollente. Massime senza particolari variazioni, ma farà caldo anche di sera e di notte per l'elevato tasso di umidità. Con questo è tutto, maggiori dettagli sull'app di Trebi Meteo. Eccolo qua, è Kim Rossi Stewart, uno dei protagonisti assoluti della serie
il Gattopardo. Buongiorno e benvenuto. Non è vero, non è lui, ma è la sua controfigura. L'avete riconosciuto, è Sergio D'Arrigo. Buongiorno e benvenuto, grazie per essere stato allo scherzo. Vediamo il profilo un attimo, lo fai vedere, perché in certi momenti è identico, non so se lo riusciamo a inquadrare. Mi guardi? Eccoci qui. Adesso vedrai che... Ecco, ci assomiglia molto. Lì che ruolo ha? Ma allora, intanto buongiorno a voi e naturalmente a tutti coloro i quali stanno assistendo questa mattina alla trasmissione. Io ho avuto il ruolo di double all'interno del Gattopardo, cioè io ero la controfigura. Double, che vuol dire? Il double è sostanzialmente una controfigura all'interno del film, però in realtà non va intesa come la controfigura dello stuntman. In realtà chi ovviamente assiste a un film, chi vede un film, non si rende conto che spesso alcune figure in realtà non sono esattamente il protagonista, perché esistono dei piani di produzione differenziati, ovvero quando ad esempio il protagonista è all'interno di un'automobile, in questo caso in una carrozza, e quindi le riprese sono fatte da lontano, in quel caso spesso si usa la controfigura. C'è bisogno che sia proprio lui. Sì, no, assolutamente, ma anche perché questo chiaramente scarica un po' l'attore da tutta una serie di attività e soprattutto la produzione da costi, perché per quanto si capisce bene che un protagonista non viene pagato quanto una controfigura. Allora, dobbiamo chiarire che questa è la serie di Netflix che avete finito di girare, è finita? In Sicilia abbiamo finito di girare venerdì, adesso le riprese continuano per un certo periodo a Roma, ci saranno due set diciamo a Roma e si completeranno lì, ma insomma il grosso è stato fatto in Sicilia. Lei è Don Fabrizio, giusto? Io sono il principe di Salina, sì, lei, cioè Kim Rossi Stuart. Sì, infatti si vede anche dai favoriti che ancora ho lasciato. Diciamo, si vede dai favoriti che naturalmente. L'abbiamo detto tante volte mentre guardiamo queste bellissime immagini che la Sicilia è set internazionale, non c'è solo il Gattopardo, dove fra l'altro ricordo che il ruolo di Claudia Cardinale in questo caso è interpretato da Deva Cassel. Assolutamente sì, su Deva Cassel, che è la figlia di Monica Bellucci. Tra l'altro io vi devo dire che mi sono particolarmente emozionato a Siracusa pensando che proprio lì 20 anni fa sua madre appunto girava un film storico per noi siciliani, e vi devo dire su Deva Cassel che avendola personalmente conosciuta è una ragazza deliziosa, è stata perfettamente ben educata, non ha il minimo di divismo, e tra l'altro io ho fatto con lei una gaffa storica perché non immaginando che fosse lei ma fosse una controfigura, nessuno ci aveva presentato, un giorno insomma le dissi ma guarda tu immagino sarai la controfigura di Deva, e lei mi diceva no, piacere, io sono proprio Deva. No, per dire no, la sua disponibilità carineria, poi bravissima, perfetta per quel ruolo. Gattopardo abbiamo detto, Ficarra e Picone stanno girando a Catania, Santo Cielo, da 4 mesi c'è la serie in corso di Vanina Guarrasi, da poco si sono concluse le riprese dell'Arte della Gioia con Valeria Golino, e vi ricordo che già al cinema c'è l'ultimo Indiana Jones, il quadrante del destino, dove c'è un buon terzo abbondante girato nell'occhio di Dionisio di Siracusa. Com'è andata l'incontro con Kim Rossi Stuart? Benissimo, la prima volta ci siamo incontrati ai cosiddetti reparti, cioè il primo giorno di riprese che è stato appunto nella spiaggia, in un posto stupendo, dove tra l'altro è stato diciamo immaginato lo sbarco di Garibaldi, eravamo nella zona del Trapanese, e ci siamo salutati gentilmente, ci siamo guardati e lui chiaramente ha capito che ero la controfigura. E poi è stato bello perché è stato molto gentile, perché proprio quel giorno abbiamo fatto una scena in carrozza, l'ho fatta io prima di lui, quindi io ero in carrozza, giravamo, stavamo simulando il trasferimento, diciamo, perché sapete che nel cinema ovviamente le scene non si girano in ordine cronologico ma secondo un certo piano di produzione, quindi una delle prime scene era il trasferimento da Palermo a Donnafugata, quindi io ero in carrozza con tutta la corte di persone che portavo dietro. Arrivato a un certo punto la scena successiva la girava lui, quindi io ero ancora in carrozza, lui sarebbe salito in carrozza, mi ha guardato, mi ha fatto un bel complimento rispetto insomma alla mia immagine, è stato molto carino. E poi ci salutavamo sempre con lui, perché quando ci vedevamo sul set lui mi diceva buongiorno signor Principe, e io ricambiavo signor Principe e lei, e quindi è stato un bel rapporto. Lui è una bellissima persona, tra l'altro figlio di un grande attore, appunto anche suo padre era un attore, Giacomo, lo si ricorda, insomma una bella famiglia di artisti. E lei come si è preparato? Da che punto di vista? A fare il ruolo? No, ma non mi sono particolarmente preparato. Diciamo che intanto lo sento molto, questo personaggio del Gattopardo lo sento molto. Ho sempre amato, come dire, un po' il romanzo, ma perché mi piace molto anche la figura, no, dell'autore. È un po' nelle nostre corde questa sorta, come dire, un po' di... Gattopardo, tutto sommato, diciamo, è un romanzo triste, è un romanzo in cui il protagonista non si sente a proprio agio né prima né dopo.
Devo dire che l'ho molto sentito questo personaggio e ho vissuto sinceramente delle emozioni molto intense. È veramente difficile arrivare a un certo punto, cioè capire se si sta giocando, se si fa sul serio. Ma lei è una persona di grande sensibilità e di grande esperienza. Se vuole raccontarci la sua storia, che parte da Etna Film e dal Museo del Cinema, è vero? Sì, allora in realtà, questo dobbiamo dirlo, io sono un po' il custode di una casa cinematografica che è l'Etna Film. La Sicilia in realtà ha avuto un primato che non tutti conoscono, perlomeno qui, perché all'estero è abbastanza conosciuta questa storia, essendo naturalmente una terra al centro del Mediterraneo con moltissima luce. All'inizio, diciamo, dell'epopea del cinematografo era molto interessante perché c'era tutta questa luce e faceva produrre molta pellicola, no? E allora in Sicilia c'erano delle condizioni molto favorevoli, perché la Sicilia aveva la più grande industria della trasformazione dello zolfo al mondo. Pensate che le ciminiere erano impiegate 4.000 persone. Tra il 1895 e il 1896 l'industria dello zolfo va in crisi per dei motivi, diciamo, tecnici, e quindi si decide piano piano di riconvertire il tutto in una grande macchina cinematografica che fu l'Etna Film. Tenete presente che l'Etna Film realizzerà il secondo colossal più grande della storia del cinema siciliano, che è la Sfinge dello Ionio, proprio per competere con Cabiria di Pastrone e D'Annunzio. Si produrranno moltissimi film. Che anni siamo qua? Allora, la casa fu fondata, questa è buffa, la casa dell'Etna Film nasce il 31 dicembre del 1913. Sì, è buffa questa cosa perché l'ultimo dell'anno si festeggiò con questa cosa, e quindi andremo avanti negli anni 10 fino al dopoguerra. Si faranno molti film, tra l'altro un periodo molto difficile perché noi avevamo molti letterati allora, ricordiamo Giovanni Verga, Federico De Roberto, Capuana e tanti altri, e lì, diciamo, questi chiaramente autori di prosa videro in qualche modo violentate le loro prose con delle chiaramente traduzioni cinematografiche, quindi c'è anche tutto un periodo particolare, no, di resistenza, di resistenza, ma noi abbiamo naturalmente delle lettere in cui ci sono delle proteste, sì, certo, tra di loro, tra loro letterati e tutto, no? È interessante. E quindi oggi sono un po' il custode di questa casa cinematografica. Devo dire che la Sicilia ha avuto un'altra grande casa cinematografica, tra l'altro il film in qualche modo, diciamo, il Gattopardo ha anche usufruito del supporto di una grande donna che è la Principessa Alliata, perché l'altra casa cinematografica... La Principessa Alliata? Sì, la Principessa Alliata, perché la Principessa a sua volta invece è custode della Panaria Film, altra colonna portante del cinema siciliano. Il padre, il Principe Alliata, fu la prima persona che realizzò una cinepresa subacquea. E fu quello, questo è bella questa cosa, fu quello che ingaggiò Anna Magnani quando Roberto Rossellini fuggì per la Bergman, bisognava già produrre Vulcano, lui riuscì a realizzare Vulcano con Anna Magnani, mentre Rossellini fece Stromboli a Stromboli. Infatti si parla della guerra dei vulcani. Quindi devo dire che la Sicilia... La guerra dei vulcani. Ma sì. Con Sergio D'Arico stiamo ripercorrendo momenti bellissimi della storia della nostra regione e anche momenti molto belli della storia della nostra cultura, divulgati in maniera straordinaria come passione. E poi cosa è successo? A un certo punto però Etna Film va in crisi, ma anche per un motivo, perché nessuno immaginava diciamo, un'Italia in guerra. Noi ricordiamo che in quegli anni il ministro San Giuliano, che era un nostro concittadino, era una figura di altissimo livello, lui era allora ministro degli esteri, diciamo, aveva un po' garantito che l'Italia in quegli anni, insomma, avrebbe avuto un atteggiamento prudente nei confronti della guerra. In realtà lui muore improvvisamente, ci fu un cambio di governo, arrivarono i falchi e l'Italia andò in guerra. Questo chiaramente creò dei grandi problemi a tutti i mercati, no? E anche a quello del cinema. E quindi in realtà, poi, anche perché le maestranze andarono in guerra, quindi era veramente difficile produrre pellicole. Nel dopoguerra si riprende, ma con qualche difficoltà. Sarà poi, però interessante questa cosa, sarà poi nel ventennio di Mussolini, che Mussolini, capendo, come dire, un po' che in Sicilia c'era stata questa esperienza, manderà una serie di tecnici in Sicilia e comprerà in realtà il know-how, diciamo, cioè le conoscenze dell'Etna Film, riportandole a Cinecittà. Riportandola a Cinecittà. Infatti una volta un regista, venendo a casa mia, trovò una planimetria, che in realtà era una cianografia, insomma era di questo colore ciano, no? E mi disse, ma guarda, ma cosa ci fa a casa tua una planimetria di Cinecittà? Io francamente non conoscevo questa storia, l'abbiamo scoperta dopo. In realtà poi abbiamo ricostruito a posteriori che fu Mussolini a comprare tutto questo, e quindi ripropose in qualche modo quello schema, che era uno schema molto bello. Ora non c'è il tempo per parlarne, ma Etna Film fu veramente all'avanguardia in questo senso. Ricordo agli ascoltatori che si sono messi in contratto solo adesso che stiamo parlando con Don Fabrizio, principe di Salina, Kim Rossi Stewart. No, non è vero, la sua controfigura, il suo double, come dicono loro. Un'anticipazione ce la può fare, anche se senza spoilerare nulla, ma
un momento che l'ha emozionata in modo particolare, lei che ha una storia così bella, che ha un passato così importante. Ma guardi, allora, sono stati tanti momenti che mi hanno emozionato, vi devo dire, questi costumi straordinari, veramente sono stati emozionanti. C'è però un momento particolare che mi ha emozionato. Diciamo, noi viviamo dei periodi, chiaramente siamo passati al 68, siamo passati da, insomma, ne è passata di storia, e anche i rapporti in famiglia sono dei rapporti che sono anche cambiati, i rapporti tra genitori e figli. In dinamiche assolutamente fisiologiche oggi, è chiaro che ci si siede a tavola, si incontrano i figli sono molto, come dire, no, contestano molto i genitori. Io mi sono ritrovato in una scena in cui ero in carrozza, eravamo soli con questa mia ipotetica figlia, lei aveva un velo molto dimessa, arrivato a un certo punto è partito il ciak, quando nel cinema parte il ciak è come se si entrasse in un'altra epoca, perché tutto è vero in quel momento, tutto è vero. E io in un momento ho fatto un confronto, cioè tra me padre di quella ragazza e me padre, diciamo, di altri figli, no? E quindi questa è stata veramente una cosa molto forte, vedere come, diciamo, come sono cambiati i tempi. Ora, io non dico che è giusto oggi o era giusto ieri, dico che il confronto è stato, cioè, mi ha provato. La macchina del tempo che in realtà ma provoca emozioni. Bello sì, questo è bellissimo. Lei quanti figli ha? 3. E sono giovani, Sono 3 splendidi figli, ce li ho un po', diciamo, in tutte le età, perché ho un figlio più che ventenne, una figlia appunto 18enne e un figlio di 11 anni, tra poco traguarderà i 12 anni. Insomma, mi sono fatto un bel ventaglio. Avrà pensato alla 18enne quando ha visto la... Ho pensato alla 18enne, che è una donna straordinaria, ma è una donna con un suo bel caratterino. Del nostro tempo. Del nostro tempo, non sì. Dell'epoca del Gattopardo. Complimenti e grazie a Sergio Grazie D'Arrigo, a voi per l'invito. controfigura o double, meglio ancora, di Kim Rossi Stuart, e soprattutto che tiene dentro di sé tutta questa bella storia della nostra cultura siciliana e del nostro spettacolo. Facciamo una breve pausa e poi parleremo invece di gioie e dolori degli insegnanti precari. State con noi, buongiorno Sicilia. Grazie. 8:28, buongiorno Sicilia, diamo il benvenuto a Cettina Brunetto, che è segretaria generale della Federazione Lavoratori della Conoscenza della CGIL di Catania, quindi sindacalista importante, grazie per essere qui. Allora, noi parliamo di insegnanti precari con le immissioni in ruolo di questi giovani, più o meno giovani, con il contagocce in Sicilia. Voi pensate questo, che saranno immessi o stanno per essere immessi appena 3.000 cattedre in Sicilia, cioè il 4%, mentre in Veneto, che hanno meno, sono 7.600 quelli che saranno immessi di ruolo, da noi 3.000 e in Piemonte 6.500. È una situazione poco allegra. È poco allegra, è un po' complicata anche da spiegare ai precari della nostra zona, ovviamente, di Catania e della Sicilia e delle meridione in generale. Perché? Perché noi scontiamo una spesa storica per cui le cattedre di diritto sono tot numero e vengono fuori dal tempo scuola. E siccome noi abbiamo un tempo scuola ridotto rispetto alle regioni del nord, è chiaro che il contingente è ovviamente inferiore, niente di più e niente di meno. Allargare questo contingente è veramente un problema. E come si risolve questo problema? Cercando sicuramente non soltanto col Ministero della Pubblica Istruzione, ma sicuramente con gli enti territoriali, che perché nel tempo, loro hanno un ruolo su questo, hanno un potere. Perché giustamente il tempo scuola prolungato, tempo pieno, può nascere dove ci sono le condizioni strutturali, mense, palestre, che possono accogliere le alunne e gli alunni per tutto il tempo scolastico, così come nelle altre regioni. Il tempo scuola da chi dipende poi sostanzialmente? Allora, il tempo scuola dipende dalle richieste che sono state fatte nel tempo, ma che sono state inevase per quanto riguarda il meridione, perché nel meridione c'è stata sempre questa, come dire, poca attenzione alla formazione, perché comunque c'è caldo, i bambini non possono essere a scuola per più tempo, insomma tutta una serie di congiunture frivole secondo me, perché se c'è poi la struttura che ti dà una qualità del servizio e non delle mense approntate alla bella e meglio o con dei pasti precotti per cui il genitore si preoccupa, perché questo succede nel meridione dove appunto mancano le mense e quindi mancano le cucine all'interno delle scuole.
scontiamo questo gap dal punto di vista strutturale. Per essere un po' schematici e banali, e anche per capire meglio, avete una percezione precisa di quanti siano i precari e quante le cattedre libere? Allora, noi sicuramente abbiamo un precariato che si aggira intorno a 200.000 precari, che ogni anno vengono, come dire, rimpinguate queste liste perché si fa ovviamente richiesta di personale che non si trova a livello nazionale, per carità. E però mentre al nord si riesce ad avere l'incarico al 31 agosto, che è quello più ambito, e poi magari spiegherò, grazie a questo incarico si potrebbe anche entrare di ruolo, cosa che nel meridione le cattedre al 31 di agosto non ci sono, al massimo si fermano al 30 giugno. Quindi precludendo la possibilità di poter entrare di ruolo alle persone che già hanno un'abilitazione e già sono nelle famose GPS, che sono graduatorie per le supplenze a livello provinciale. E perché non ci sono? Perché mancano i posti disponibili per tutta l'annualità e quindi non sono posti di diritto ma sono organico di fatto. Esatto. Parliamo un attimo dei precari, perché noi sempre abbiamo questo termine così, precari. In realtà dobbiamo ricordare che sono persone che hanno dovuto lasciare le famiglie, la propria città e con fatica cercano di avvicinarsi, è così. È certo, e infatti qual è il discorso? Per esempio, per quanto riguarda adesso le future missioni in ruolo, alla fine di tutte le missioni in ruolo che faranno da graduatoria, perché è un mondo abbastanza complesso. Noi per gestire come dire, il personale che ha diversi titoli dobbiamo veramente avere degli esperti che possano, come dire, aiutare queste persone a fare le domande, non è una cosa che dico così tanto per dire. Certo. Cosa succede? Che mentre le graduatorie del nord si svuotano velocemente e quindi attingono anche a personale che con la call veloce istituita da qualche anno dal Ministero possono prendere la cattedra magari al nord. Qua non ci sono queste possibilità, quindi persone che magari sono fatti la gavetta qua per anni e anni, garantendo l'apertura delle scuole poi, perché spesso a settembre non ci sono tutti i professori in cattedra. Però scusi, ma a maggio c'era stata un'ondata, diciamo, di assunzioni. Allora, ha coinvolto i siciliani o no? Allora, il discorso è questo, che le assunzioni seguono diversi canali, perché ci sono il concorso 2016, concorso 2018, concorso 2020, concorso 2022, ci sono diverse tornate, per cui alcune persone man mano vengono immesse in ruolo. Adesso l'Europa ci prescrive che noi dobbiamo assumere 70.000 persone, perché se no soldi non ce ne dà più, a tutti i livelli, non solo a livello di istruzione, per capirci. 70.000 nazionali. Nazionale entro il 2024, certo, io parlo sempre a livello nazionale. Io volevo tornare sul tempo scuola, perché se il problema è il tempo scuola, che cosa si fa concretamente nella nostra regione per allungare questi tempi di permanenza a scuola con strutture nuove, più moderne, con i fondi del PNRR si potrebbe fare qualcosa, insomma, mettiamo anche nelle condizioni gli insegnanti di poter restare qui in Sicilia. Esatto. Cosa fa l'ufficio regionale? Allora, diciamo che l'ufficio regionale può semplicemente prendere un dato di fatto dei numeri degli alunni e delle richieste del tempo scuola, ma se poi il comune, le città metropolitane non riescono a garantire le strutture agibili per quel che riguarda la mensa, il personale che possa entrare nelle cucine. Ma non si può fare un programma, dico io. Allora, il PNRR era sicuramente un'ottima occasione. Ma su alcune cose noi abbiamo perso il treno, diciamo. Benissimo. Ecco, l'abbiamo appena letto nella rassegna stampa stamattina. Cioè, cos'è successo? Ce lo spieghi bene? Cioè, praticamente i soldi che servivano per gli asili nido, va bene, non sono stati spesi. Per cui si è perso questo treno e quindi dobbiamo adesso cercare di recuperare quello che è recuperabile. Allora, quando noi parliamo di PNRR, che lo facciamo tutti i giorni, non capiamo, ma di che parla? Ecco, un esempio concreto di che cosa significa. E quindi significa quando dice non avere messo a terra, si dice, no? Non aver progettato in tempo utile quello che era... Cioè, i tempi sono stati ristretti, però qualche regione c'è riuscita. Ci siamo, la Sicilia ancora quindi no. Non solo, scusi. C'è anche un discorso che adesso va a aggravare questa situazione, perché c'è la legge sull'autonomia differenziata del ministro Calderoli. Questa legge affosserà? Assolutamente no. Perché? Ecco, perfetto. Perché cosa dice? Legge che ancora però non è stata... Allora, io so che l'altro ieri la commissione dove erano presenti... Vabbè, in via di approvazione. Sì, in via di approvazione, ma c'era una commissione dove c'era Amato e Franco Bassanini, si sono dimessi perché per garantire i LEP, livelli essenziali di prestazioni,
Per pareggiare un po' i conti si dovrebbero investire miliardi che lo Stato non ha. Quindi questa legge andrà ad affossare ulteriormente questo divario. Si complica perché rientra anche la questione dell'autonomia differenziata. Allora, esatto. Risultato così, per capirci, si ricomincerà con le supplenze annuali il 30 di questo mese? Allora, noi speriamo, adesso ci si aprirà le domande per le missioni in ruolo, per la scelta delle 150 sedi da poter specificare per quel che riguarda i docenti precari. Alcuni di questi entreranno di ruolo così come specificato dal contingente, però ogni anno si dice che c'è un contingente di 80.000, però poi in effetti se ne assumono 40.000. Ecco. E quindi questa discrepanza crea ulteriore disagio nelle famiglie, negli alunni. Mi scusi, ho letto che non sono là dentro, però ho letto una cosa che mi ha colpito. Per queste sedi libere è vero che gira un algoritmo? Esatto, questo è un problema, guardi. Questa è una roba, ce lo deve spiegare, cioè si aggira un algoritmo. Esatto, cosa è successo? Che il Ministero da un paio di anni, da quando io sono segretaria, ci allieta tutta l'estate, perché cosa succede? Le persone che si devono inserire per avere le supplenze devono fare questa istanza online e la gestisce un algoritmo. Per cui se non si fa esattamente la domanda così come ti dice l'algoritmo, tu anche se sei nelle condizioni utili di poter accedere ad un ruolo, ad una cattedra, vieni esclusa perché quando era il tuo turno non hai espresso quella sede e vieni praticamente... Però voi, questo è anche un consiglio che diamo, certo, io infatti dico, siete in grado di... Allora io dico sempre, per evitare queste cose che poi anche l'ambito territoriale non può riuscire a risolvere, perché l'algoritmo è nazionale e quindi non si può intervenire. Perfetto. Allora fare la domanda con personale che magari sappia dove mettere le mani, perché sennò poi noi non possiamo fare miracoli. Rivolgersi al CGIL e poi chi? Agli altri sindacati? Qualsiasi, cioè, noi ovviamente... abbiamo un'esperienza e comunque... quindi però... non si può sbagliare su questo, ci manca pure poi che sbagliamo con l'algoritmo, con tutti i guai che abbiamo raccontato. Grazie per essere stata con noi, Cettina Brunetto, che è segretaria generale della Federazione Lavoratori della Conoscenza, appunto della CGIL Scuola di Catania. Adesso tiriamo un po' il fiato e guardiamo un attimo insieme. Grazie ancora, buon lavoro. Grazie. Pantaloni poi. Cosa hanno i pantaloni? Cosa hanno? Guarda qua. Nicola Babbe Show. Non c'è più bisogno di parlare, lo sanno. Lo sanno, se lo sanno tutti. Lo sanno e penso che lo sai pure tu. Certo che lo so io sono? Che sono papà. No, com'è quella cosa? Sei un can. Vabbè, com'è? Babbe Show, babbe. È show. Perché c'è differenza. Dal barbiere entri in un salone, da Babbe Show entri in un'emozione. Vabbè, comunque il barbiere della... Ma non è un'offesa, come te lo devo dire? E continui, scusami un attimo. Vito! Ci vai anche te, le capi della seta d'anca, poi te ne ma così te la fate, la capi, mamma! Stavamo a dire... L'apprendista, no? E l'apprendista non apprende. Scusatemi un attimo. Vito! Che fai con la pecora? Ho detto castano, non castrato, cretino. Però, E non capisci che qui non possiamo sbagliare. Qui da me tutta gente di un certo? Di un certo? Di un certo? Qualcuno la dà la botta e qualcun altro non la dà. A seconda dei gusti. Comunque ti stavo guardando, tu non sei venuto da me oggi. No, perché? Ma che ti ha rasato a te? No, io vi faccio con rasoio. Ah, te li fai con rasoio? Con rasoio, e sul petto? Epilazione. Ah, epilazione. Sì. Perché? Tu la fai? Io la faccio l'epilazione. L'epilazione laser? La sera, la mattina, quando me la chiedo? Che c'entra? Scusatemi un attimo, ancora. Vito! E che fai? Mamma mia, prima, seconda, terza, quarta volta, avete tutto cazzo, tu e lo principale tu, e c'è così, che tu... basta! Madonna,
Che cafone! Ah, sono io il cafone! Ma viene fuori che cafone sono io! E perché poi ti sei lamentato con Vito? Ma quello fa l'imitazione mia, l'ho visto che facevo un po'. Mi fa l'imitazione. Vito, smettila di fare il coglione, Vito! No. Stiamo scherzando! Madonna, come sei? Comunque da me vengono veramente un sacco di persone, ma vengono i VIP. Ma il VIP che è venuto oggi è il VIP dei VIP. Sì. Lo sai che è venuto oggi? Che ne so io? Il Presidente della Repubblica. Mattarella. Mattarella è venuto. Non fare gesti col È Presidente. arrivato Mattarella con i corazzieri a cavallo. Sono arrivati i corazzieri a cavallo, entrano. Cioè tu c'hai il segnapassi pure? I segnaferri entrano. Non volevi dire segnazoccoli, hai detto segnaferri. Ha detto segnaferri. Sono arrivati i cavalli, ho subito acconciato i cavalli. Gli ho fatto la coda Che gli hai di fatto cavallo. la coda di cavallo? E poi ho detto, signor Mattarella, cosa posso fare Signor per Mattarella. lei? Certo, che dovevo dire? È il Presidente. Vabbè, io l'ho chiamato per nome. Hai fatto Ho bella detto, brava. signor Mattarella, cosa dobbiamo fare? Dice, no, niente, io sono venuto a caricare il telefono perché il telefono era scarico. Ah, beh, però è stato carino. Madonna, un'emozione, ci nonostante è venuto a caricare. Io penso che una cosa del genere non me la scorderò mai più. Per una carica. Eh sì, ma quella è la prima carica dello Stato. Beh, quello è vero, quello è vero. Quello è giusto. Legittima l'emozione. Comunque, io adesso vado perché di là c'è un sacco di gente che mi aspetta, però tu, quando vuoi, vienimi a trovare. Posso approfittare, diciamo? Approfitta. No, posso approfittare. Devi approfittare. Che poi tu dici approfitta, ma non approfitti mai, sei sempre così sfuggente. Sei. Guarda, non fare lo spiritoso, perché io me li faccio così, ma io qualche capello ce l'ho. Sì, ce l'hai. Ce l'ho, I tuoi capelli sono come l'unicorno. Tutti ne parlano, ma nessuno l'ha mai visto. Vado, che c'è un sacco di gente. Eccoci qua, dunque insieme giovedì alle 21:30, sono le 8:42, l'avete intravisto, Marco Amato che è lì col suo caffè, beato a lui. Buongiorno, benvenuto. Buongiorno Sicilia, buongiorno Michele, ciao Angelo. Oggi dobbiamo parlare di una coppia, uno dei due ha fatto una prova splendida a Wimbledon, ma poi però è stato sconfitto dal più grande del mondo, come si chiama? Numero 1, Alcaraz. Alcaraz. Di chi stiamo parlando? Diccelo tu, Marco. Allora, stiamo parlando del signor Berrettini che dopo una fase non troppo felice ha dato tantissimo in questa Wimbledon che è stata assolutamente fulgida, con una grande carica di energia da bravo ariete, è stato bravissimo, anche se non si può sempre vincere, quindi insomma è andata così, ma ha ottenuto un'ottima performance anche in barba alle dicerie che lo vedevano legato alla signora Satta in maniera poco felice. La signora Satta è quella bellissima che vediamo al centro dello schermo, vero? Esattamente. La signora Satta. Ecco, la coppia è stata oggetto di molte critiche proprio perché si diceva che la fase discendente del signor Berrettini era dovuta al fatto che stavano proprio insieme. E beh, da un punto di vista zodiacale mi propongo di sfatare questa piccola caccia alle streghe. Questo è importante. Assolutamente, perché in realtà sono una coppia Ariete-Acquario, quindi l'Acquario è una musa ispiratrice, fortemente dinamica e ispirante, ed è stata proprio, come anche ha dimostrato in questa fase di questa Wimbledon, la musa ispiratrice, la colonna portante, il sostegno proprio di un Berrettini ritrovato, nuovo, che assolutamente ha rispiazzato tutti tenendo una performance costante e vincente per lungo tempo. La coppia Ariete-Acquario, tra l'altro, è una delle migliori dello zodiaco per tutto ciò che riguarda il senso della squadra, della cooperazione, proprio perché l'Ariete è una locomotiva, l'Acquario per sua natura è fonte di ispirazione e di squadrismo. Ecco, vedete, spesso mi si chiede nel mio lavoro quali possono essere le coppie zodiacali ideali. Non esiste una in assoluto ideale. E sicuramente quando chiedo
compatibilità zodiacale tra Toro e Scorpione è la coppia più vincente dello zodiaco per quello che riguarda la passione. Acquario e Leone sono i segni delle idee. Bilancia e Ariete sono ottimi, assolutamente. Vedete, lo zodiaco propone una logica di opposti che si attraggono e di condizioni e stili di vita che sono diverse, ma che trovano un terzo tempo. L'amore, in fondo, la compatibilità di coppia, non è altro che trovare un terzo tempo che non sia né il mio né il suo, ma il nostro. Quindi, il terzo tempo, è bellissima questa. Beh sì, perché fondamentalmente nessuna vita somiglia a un'altra, nessuna identità è un'altra, ma quando veramente ci siamo e si vuole cooperare, si crea una dimensione in cui in realtà non solo convivono tutti e due rappresentanti di una coppia, ma se ne crea una terza che è generatrice di un'altra realtà che rassicura i due. Vorrei inoltre ricordare che l'astrologia postula che la coppia non è fatta di un'identità o di una codipendenza, la coppia è fatta di due individui e l'amore è un campo in cui i due individui, secondo le logiche astrologiche, si muovono perfettamente come un sistema stellare creato ad hoc proprio dalla forza e dalla volontà di stare insieme. Ma sono parole meravigliose queste, quelle che sta snocciolando il nostro Marco Amato, bellissimo, una vera filosofia esistenziale che dovremmo fare nostra tutti quanti. Complimenti Marco. L'astrologia ci dà molti esempi indicativi, la saggezza delle stelle, la mitologia greca ci danno delle indicazioni, delle exempla che in teoria ci aiutano a vivere meglio. Essere inclinant, non determinant, in fondo la realtà e il destino sono in mano nostra, quindi facciamolo del nostro meglio perché nella natura e nel sistema delle cose è contenuto un po' il tutto. L'importante è creare una società in cui si snatura il senso delle cose. Grazie, fantastico. Marco Amato con le sue stelle che sono anche nostre quando ci racconta così bene come siamo e come possiamo essere. Che dicono i quotidiani ancora? Michele, stamattina c'è ancora il tema della cara estate, la carissima estate, perché questo rincaro ha portato 9 milioni di italiani a rinunciare alle vacanze. Perché pesa la crisi economica, nel centro d'Italia il dato peggiore, 2 su 3 restano a casa. Prezzi alle stelle soprattutto per luglio e agosto e molti scelgono la bassa stagione, insomma si fa una vacanza alternativa. Ecco spiegato il perché di certi vuoti che si avvertono, un po' curiosi sia nei locali che negli stabilimenti balneari, eccetera, eccetera. Ci sono pochi soldi, è tutto troppo caro, mi spiace dirlo, ma è la verità, è la verità. È un po' così. Allora, lo sai che cosa è accaduto l'11 luglio del 1533? Un po' indietro. Papa Clemente VII ha scomunicato Enrico VIII, re d'Inghilterra, per aver abbandonato la moglie Caterina d'Aragona e sposato Anna Bolena, il primo atto di quello che quindi ha fatto un divorzio, non si poteva fare allora, e questo sarà la causa dello scisma fra la Chiesa Cattolica e la Chiesa d'Inghilterra, l'abbandono di Caterina d'Aragona per sposare Anna Bolena. 11 luglio 1899 nasce la fabbrica italiana automobili di Torino, cioè la Fiat. Non Stellantis. No, per opera di Gianni Agnelli, che era il nonno dell'avvocato che poi l'ha guidata sino alle soglie del terzo millennio. Sempre l'11 luglio ma del 1934 a Piacenza nasce il re della moda, Giorgio Armani, che ha portato l'Italia ai vertici dell'alta cultura. Gli facciamo tanti auguri. Dell'atelier, insomma, buon compleanno. Buon compleanno, il mitico Giorgio Armani. Allora, l'11 luglio del 1954 nasceva il compianto, il grandissimo regista televisivo, alcuni di noi hanno avuto il piacere di conoscerlo, Paolo Beldì. Manca uno sguardo ironico e disincantato come il suo nella televisione di oggi. E sempre l'11 luglio del 1955, per la prima volta sulle banconote americane, ascoltate, è apparsa la scritta In God We Trust, eccola qua,
c'è sul dollaro, vuol dire confidiamo in Dio. Quando si parla del Dio denaro, confidiamo in Dio. 11 luglio 1955 lo scrittore americano Harper Lee pubblica Il buio oltre la siepe, che diventa subito un classico della letteratura americana. 11 luglio 1962 invece avviene la prima trasmissione via satellite tra l'Europa e gli Stati Uniti, una conferenza stampa del presidente Kennedy attraverso il satellite Telstar che era stato lanciato il giorno prima da Cape Canaveral. Ma l'11 luglio del 1982 rimarrà per sempre nella nostra storia, eccoli qua gli azzurri, perché abbiamo vinto per la terza volta i mondiali di calcio battendo la Germania per 3-1 con Sandro Pertini, Presidente della Repubblica, sugli spalti. E pensa, i casi del destino, l'11 luglio di 2 anni fa, cioè del 2021, abbiamo vinto gli europei contro l'Inghilterra ai calci di rigore con il nostro Donnarumma, portiere grande protagonista. L'11 luglio insomma ci porta davvero bene. C'è un altro compleanno oggi, l'11 luglio del 59 è nata la mitica Susan Vega a Santa Monica in California e quindi noi vi salutiamo, vi rimandiamo a domani 12 luglio sulle note della sua indimenticabile Luca. Susan Vega, grazie, buongiorno Sicilia, a domani. A domani.